sono lì da una vita una specie di preservativo in testa e saccare carne di porco mi dico io sono quello lì non voglio che te lo fai andare bene è un attimo farsi andare bene tutto cos'hai comunque sai sarà che ti vedo proprio bene sto bene ma non gliel'ha ancora detto e me come matador o come minchia tanta non azzardarti a guardare nel mio telefono era lì era lui che guarda non farlo mai più sarà c'è un altro anche te c'è un'altra da con te che dici che non ne puoi più di lei si può sapere cosa vuoi cosa voglio ascolta cambia città lavoro famiglia ma soprattutto per favore cambia te invece di aspettare i cambiamenti cosa ci andiamo a fare lì sotto ricco qualche cosa va fatto milano ci accoglie e abbraccia concerto e un mezzo sorriso d'europa bologna nel cuore una vecchia per i poteri infiniti di cui dispongo io qui vi dichiaro fuori di melone c'è un treno che non ferma mai non cambia mai non smette mai è un treno che non è mai stato una volta in orario tutte queste vite qui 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 nel made in italy belli come il sole è è è Grazie a tutti.